Non sei solo un ricordo, perché quando passeggio tra i campi, con il profumo di lavanda, mi ricordo ancora quando i tuoi passi erano accanto ai miei, quando i tuoi passi erano come i miei, quando mi hai insegnato che i fiori non vanno strappati, se no il vento come farà a farli ballare per te? Ora che sono qui seduto accanto a loro, dimmi come mai questo vento si fa più forte e la danza può cominciare. Non sei solo un ricordo, perché al buio della mia stanza ora posso sentire ancora le tue parole. Quella dolce melodia che accompagna i miei sogni e poi non sei solo un ricordo, perché lo sento, stanotte sarai tu a sognare me e non io a sognare te. Non sei solo un ricordo, perché tu ora stai ridendo con me e mi stai facendo ridere ancora di più. Ti sento non far finta di niente, lo so che d'inverno sei tu a scaldare il lato destro del mio letto. La notte accompagni le stelle sopra di noi, a volte, quando mi pare che la luna si muova, so che sta ballando con te quella canzone. Un fiume non va mai via, sta solo tornando verso il mare e la pioggia d'estate sono solo riflessi di sorrisi ed emozioni che non vogliamo lasciare andare, che non se ne vogliono andare. Mi lascio bagnare in viso, mi lascio accarezzare per poi chiudere gli occhi e lasciarmi andare così che con te anche io posso ballare. Non sei solo un ricordo, perché io continuo a crescere, io continuo a crescere con te e non pensare che stai invecchiando. Non sei solo un ricordo, perché quando il sole sorge in cielo, tu corri a sorridere con me. Non sei solo un riflesso, e se le nuvole si spostano e pare che ci vogliono seguire, tu non sei solo un ricordo, perché un ballo non può mai finire. Ti ringrazio e al prossimo video.